Quindi, caro pubblico, cari giudici, il vincitore di Star in the Star è... Loredana per sé! Complimenti Loredana, tu sei il vincitore di Star in the Star! Sei riuscita a brillare su questo palco proprio come una vera leggenda, quella che hai interpretato. La tua corsa verso la vittoria è finita, ma io voglio fare i complimenti anche a Nina per il tuo impegno e per le tue esibizioni davvero esemplari. E comunque mi dicono che la differenza di voto sono solamente tre punti! Ciao a tutti! Amore, l'ho detto dalla prima puntata io! Patina! Grazie! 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 Grazie!